Scusate un po' che sta succedendo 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 ARIEL Scusate un po' che sta succedendo Scusate un po' che sta succedendo Ha preso bene Scusate un po' che sta succedendo Scusate un po' che sta succedendo Scusate un po' che sta succedendo Vieni qua Vieni qua Brava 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 Scusate un po' che sta succedendo Grazie a tutti